ben tornati ragazzi siamo di nuovo qua su la mappa parkour black hole insieme a lord sirius ragazzi eravamo rimasti qua al terzo se spavo sta piange sta cagando un po il cazzo rifacciamo per sicurezza non si sa mai ce l'avevo lasciati qua con che tipo ero morto tre volte per arrivare qua sopra e niente continuiamo questo video lo registrarò subito dopo l'altro ma baffanculo allora cominciamo a male il cazzone guarda dov'è si ce la fa e ora ti voglio vedere allora dov'è essere questo no ma non ci credo sono caduto le sliver se riesco a farvelo vedere dobbiamo trovare una leva allora il primo ma qui devi fare un double jump no che cazzo di fare no gli basta però devi cadere esattamente nel centro perchè non me l'hai detto prima ma te l'ho detto tu mi hai fatto 6-1 mi hai fatto un salto mi hai fatto un salto ma continua a picchiarmi la testa sulle foglie e continua a cadere per terra distruggile no no non distruggo niente ah parlate la prima mappa ma mappa che abbiamo fatto insieme hai distrutto tutto per cui ti passare ovviamente ma anche tu l'hai distrutto poi abbiamo iniziato a distruggere un po' tutto no la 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 registrata oh di lato incredibile no ragazzi secondo me moriremo infinite volte basta oddio oddio non sale e non puoi salire sul dubbio ma perchè non mi sali oh ma si ok ah pensavo di essere nooo che cazzo non ci credo non ci credo ecco ma guarda ragazzi sono in foglia ma te coglioni siamo ancora al primo salto ma non ci posso credere 82 82 volte sono morto dobbiamo fare 3 video cristo 84 ma tu intanto cerca sta cazzo di leva di me io vado avanti ma dai automatic girl perchè perchè si è a perdere la sorta che ne so stai fermo non fa niente wow cos'è questo posto allora ma se vuoi essere più deficienti rinasci per l'ennesima volta ti posso fare e ah sono scappati questi noooo guarda il centro mi vado aiuto no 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 oh mio dio ragazzo no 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 shift subito perchè mi pare che sia un po' bucato sto mondo non fa anche senso tu c'hai sto roba si vabbè non possiamo se calire ma cazzo dai legno Cosa sta succedendo sopra quel coso là? C'era anche prima c'era? Si si Ok Vaffanculo Ma devi fare un altro gioco o no? Perché se faccio un altro gioco vado più lontano vedi? Vaffanculo merda schifosolino Dio Io qua non riesco a capire dove devo andare Capita No ma serve il double jump Serve il double jump Serve il cazzo di double jump Dobbiamo arrivare Questa è una piccola cosa che ho capito Dimmi un altro osso Vedo che i winner siamo i punti Wow Ok ho capito che devo entrare Perché qua vedo un parkour Ma non so da dove iniziare Non so Che scala Qui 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 Ah Ah Cioè allora lui è già avanti Però non mi sto aspettando Ah sei due minuto Cerca la leva La leva no No allora Era sopra scivolato dai Non ho fatto niente Ok ragazzi Arriviamo a 92 Poi 92 sto con il video E ci vediamo al prossimo video No non è vero Cercherò di farlo da solo 91 Fantastico Cioè praticamente quindi Quindi voglio dire che dovete aspettare un po' di tempo Quel death count secondo me prima di arrivare in cima all'albero arriverà a 150 Ecco Come l'ho detto E questo Cos'è? Scale Ah ma è una cazzata come scale Opla Minchiada Non può essere Porca puttana Porca puttana Ragazzi questo ve lo devo far vedere E' morto Adesso Adesso Lui ricomincia da lì Si Però è morto Però è morto Perché dici così non ho capito Cosa? E' morto Perché dici così? Ah già Perché magari il mio Si No Vaffanculo E' morto di nuovo Ragazzi siamo di nuovo qua Per l'inesima volta E mi fai il double jump lunghi come la morte La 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 Fatta ce l'ho fatta io Cialalalala Ma che cazzo significa? Che cazzo significa? Anzi già giusto è vero Se ce l'ho fatta io Non è detto Esattamente Che tu possa farcela Poi ovviamente una missanta sulle pleasure plate Per lì perché Te l'avevi vista quella? Si Grandissimo Hai visto qualcosa Questa cosa scende? E' fantastico Ero io La cosa più bella del mondo Allora Il mondo è crudele E non mi vuole male Io non capisco Come mai Perché Continua a cadere su sto cazzo di blocco Che muro Un momento cadevo Spero che ci sia un set spawn E invece no Non ci sarà Lui continua ad andare avanti Io sono bloccato qui Porca troia Si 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 Allora Però ora non mi si muove Ah ecco cosa serve la spada Si ma grazie Se non me lo rompi Magari però che devo saldarci anch'io Se ti spawn Non è possibile Lui tipo al quarto set spawn di seguito Cazzo Diner Troppo cade Allora Wobbleh Dai Se non ci sto percuno Ah fa il culo Ok Read Leggio Tutorial Leggi Ah che bello Tu non sai dopo cosa c'è No Non so Sei afficato nel culo Dimmi Ci sono le porte trappola Vabbè Scusa Eh Devo Non ci posso credere No no allora Faccio ancora una volta Poi uso i trucchi Perché Questa non vale Faccio un'altra volta Anche se no Non vale L'hai detto che usi i trucchi Non è bello Non è leale usare i trucchi Ma si Ma si chissà Scherzata ovviamente No È possibile Oh mio dio Oh mio dio Si Ma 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 Che è fatto Io devo pensare a cosa devo fare Sì ma Poi non puoi andare avanti Si ma il cazzo Si ma il cazzo Si ma il cazzo Si ma il cazzo Ok ragazzi Capisci tutto quello che dice Nooo Ragazzi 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 Se muoio Mi suicido Beh se muori Ah Suicidati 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 Perché dovrei suicidarmi Non sono ancora Se non è smile il primo Ma che cazzo È il nostro club Ma che cazzo Non ci credo Io cosa avevo detto ragazzi Ragazzi Ci siamo Facciammi in maniera che Ci sia meno Di vario tramette Per le morti Allora Se muoio mi incazzo Eh ma però che cazzo eh Mi sei morto Vabbè ho capito No Ora puoi incazzarti Fattatura Perchè Perchè Mi picchia La testa sulle foglie Ma non è vero Ok allora ragazzi Io vorrei capire Quali Non c'è Non è possibile Tutto di fretta Tutto di fretta Dai Oddio No dopo il jump è lunghissimo Ok ragazzi Mentre io sono ancora qua Tipo dopo E' incredibile Io riesco sempre a morire Io riesco a farlo Se voi non mi guardate Cioè se non registro Tempo scaduto Tempo scaduto Quindi arriverò lì Tipo e ne farò un altro No lo so Scherzavo Cioè siamo andati Si no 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 Porco dio Non ci credo Non ci credo Ok ragazzi Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo No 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 Non è male che io Cioè lui è tornato indietro Per farmi Vabbè Allora Set Oh mio dio Porca puttana Sì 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 ragazzi Il set spawn è laggiù Il set spawn è laggiù Il set spawn è laggiù Sì Sì Ragazzo Oddio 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 È lì Lì Senta sto cazzo di Non mi prende Ok Set spawn Fanno più volte Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Vaffanculo Ok Ragazzi Si capò Comunque Ehm Vediamo un po' Dov'è Dov'è Dentro Ma che cazzo Si aprono da soli Ah Ah, fantastico. Devi andare laggiù in fondo e salire su quel cubico. Qua? Sì, e questo per qui. Ok. Semplice! Troppo semplice per capo. Troppo semplice per capo! Mamma mia! E ora devi riuscire ad atterrare sulla scala, non lì. Ah, ok. Infatti, sto usando per atterrli io. Se non mi ha settato lo spawn, inculo qualcuno a sangue. Rinascere. Sarà meglio. Una cesta. Allora. Io voglio capire come fare da qui. Non capisco qui come fare io. Allora. La trappola delle pomme. Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Allora, ragazzi. Dai, dai, come on, come on. Come on, baby. Come on, baby. Ma dove cazzo stai andando, capo porca puttana? Ma che va? Ho rotto un po' da paia sta roba, comunque. Questo rumore altissimo. Merda! Anche tu sei caduto? Sì. Fantastico. Mamma mia! Non è che c'era il blocco dietro, va. Lord Siris è venuto fuori del mondo Mortetrum invece è salito sul blocco No, no, no Oddio, si ce la fa Le mani, corse, corse Si, adesso Per questo anonimo Tutto, tutto velocità, tutto velocità Tutto velocità, ma no Tutto velocità, un cazzo Tutto velocità, un cazzo Penso che quello lì è l'unico pezzo delle scale difficili Perché il resto è veramente semplice, quello delle scale Quello delle scale, si Per quanto che però io non ci sono ancora arrivato all'altro pezzo delle scale Allora, quindi non posso dirlo Ok Basta Allora Mamma mia Parcurista marina Allora Quelli che fanno queste mappe Non hanno una grande sanità mentale Dovrei dire Allora Ma non è vero, non ci sono passato vicino Allora No Ce l'hai fatta A quanto pare si Adesso magari se ti fermi e mi aspetti Perché se no Il video non avrebbe senso Continuare No, no, no Allora Ci sono i tuoi amici Guarda Guarda, ci sono questi tuoi amici Mamma mia Allora Ma perché non mi fai il double jump 126 Ragazzi Arriviamo al 130 e stop il video Oh, dinner Quindi ci vi Hai tre video? Sì lo so Vuol dire che finisci subito Esatto Quindi ragazzi Io intanto vi inizio a salutare già adesso Tipo Spero che il video vi sia piaciuto Spero che il video vi sia piaciuto E lasciate un commento Madonna Se vi piace Se magari non vi piace questa mappa parkour Volete che ne faccia un'altra Magari se si aprirà le porte Me lo dite Qua sotto nei commenti Qua sotto Non lo lassevo Qua sotto E iscrivetevi Lasciate like Papaculo Luibestemi Ultima vita ragazzi E quindi No Sì No Sì Ah Parco Dio Ultima vita Mico Mio A bet count Segniamo ancora 228 228 No, allora 228 Oh dai Perdiamo poi i conti Perché Allora Uff Ultima Guarda l'altro positivo di questo Se Cardi non muori No, no Ragazzi Per favore Commentate soltanto Il punteggio del death count Soltanto per chiarire un paio di cose Stavo scherzando Non finisco il video a 130 A 140 No Qua non riuscirò a passare La quella merda di cosa Cioè non ce la farei Dai Cosa qui è l'ultima vita ragazzi Ve lo giuro Porca Scherzavo Non è l'ultima vita Papaculo Che papaculo Papaculo No vabbè Non riesco Papaculo Tu non riuscite Io non riesco qua Tu sei 50 metri più avanti Ma ragazzi Ultima vita Mi sono Ma morte spawn più avanti di te Porco Dio Madonna Questa è una morte stupida Le tue morti Quindi Le morti stupide Di non le conto No Il death count Però si Stupido Deck count Deck count stupido Ci sentiamo è quando lo attivano Si Si Porca Ah no Va bene Va bene Va bene Oh mio dio Allora No Tantaculo Ragazzi Si Ci vediamo al prossimo video Spero vi sia piaciuto Commentate Iscrivetevi Lasciate un bel like E ci vediamo al prossimo video Ciao Bye Bye